Sono Irene dal blog Fuori dal Comune. Sono Luca del blog Fuori dal Comune. Sono Marta del blog Fuori dal Comune. Siamo qui con Enrico Madussi. Sono qui con la signora Ivana da Botteghe del Mondo. Siamo a Gemona. Alberto Antonelli, il presidente dell'associazione Maestra Sa. Operation Smile Onlus Italia. Siamo qui con Alice, che è una delle volontarie del doposcuola. Abbiamo in pratica cominciato a recuperare materiale usato per poterlo vendere a questi mercatini che si sono svolti al Gitafiera di Udine. Che è il coordinatore del doposcuola per la scuola secondaria di primo grado qui a Gemona. Questa è un negozio, Bottega del Mondo, del commercio equo e solidale. Commerciamo tutti i prodotti che vengono dal terzo mondo, tra virgolette, da paesi lontani. È un centro di riuso, ecco perché anche è stato usato questa parola, Maestra Sa, perché era un modo di dire che era presente in tutte le case una volta. I fondi di questo mercatino sono stati destinati il 30% a questa appunto fondazione, mentre il restante 70% per il materiale scolastico. Organizziamo per il doposcuola, cioè per un pomeriggio alla settimana per le scuole secondarie e una mattinata per le scuole primarie, un doposcuola, cioè cerchiamo di aiutare i ragazzi a svolgere i loro compiti. Li aiuto principalmente con le lingue, a fare i compiti se non hanno capito qualcosa. Siamo anche un'associazione, per cui oltre il nostro ricavato, quello che ci avanza, cerchiamo di appoggiare progetti. Si sta facendo una lotta contro il rifiuto, per la riduzione dei rifiuti. Una parte di questi rifiuti sono anche le cose che voi vedete qui. Libri, giochi, giocattoli, quadri, specchi e materiale che alle persone del luogo non serviva più e che hanno deciso di donare al Mercatino della Bontà. Persone che hanno bisogno dei mobili ma hanno qualche problema ad andare a comprarli, qualche problema economico. E qui possono trovare i mobili a un prezzo molto basso, dando un'offerta o addirittura gratuitamente. Quanta gente ci arriverà? Pensavamo poca, mentre invece abbiamo scoperto lati delle persone che molto buone. Qui c'è anche un discorso di rapporti umani, di solidarietà e di empatia. Per te cos'è la solidarietà? L'importanza di dare un aiuto a qualcuno che necessita. Non è possibile, secondo me, pensare a una società che non mette come primo valore il profitto, ma mette come primi valori la conservazione della qualità della vita, la felicità, non il possesso, ma l'uso dei beni. Io mi sento di dare una mano a qualcuno che ai miei occhi è un po' più debole da un certo punto di vista, ma senza un sentirsi superiore, ecco.